Grazie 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 Daniele Molto la via più là Questa è in questa è via Guarda Un consiglio Mi sono��ina Noi Scusse Il nostro Allora, ma che stai via? Ma dove? Mamma mia, che stai nipida Allora, testi eh, ti metto a marchi in linea, testi eh E' un sedito, eh Fisto, mi senti conosco questo in gruppo Fisto, andiamo a scartare Fuori, ma, nooo, è la prima volta anche Fuori, si Siamo arrivati Giulia a posto, siamo arrivati eh, meno male, stai giù? Come ti hai dita la curva? Oltre a somma, fatti vedere Giulia. Era tutto dito che era difficile. C'era giù, è vero, è vero. C'era giù, bravo, è vero. Ciao.